Ciao, ciao Speranza, sposate e te vedrà. Ciao. Ciao, ciao, ciao. Guarda qua. Piccola, vuoi ballare davvero il Charleston? C'è papà che ballare lo sa ma da campione. Piccola, il papà darà lezione, ma non vuoi imparare il tuo rock and roll. Guardalo nell'ebbrezza di un vecchio Charleston. Il papà già si sente la forza d'un leone. Piccola, dagli un briciolo di felicità. Piccola, fa ballare papà. Piccolo, vuoi ballare davvero il Charleston? C'è il papà. Sì, papà, proprio di scominciare a capirsi. Dai, dai che riproviamo. Ah, che bravo che lei me pare. Ma cosa che lei sto bordello in tutta casa? E mica stai per morire? Che feo avevi al morto? Ma che risegno di nuovo? E, papà, vieni qua che ti presente Franco. Io quelli di cioccolatini? Sì, le Lu. Piacere Sor Beppi, ma stasera non ho portato a scatola. Io ancora qui a mi manchia. E il signor Franco la portà una buona bottiglietta di vin partì. E proprio stasera che sono moribondo? Ma a dire la verità, Non sta a badare. Mi pare, Franco, appena che non fia di mal di testa, pensa subito a morte. E c'ha un mal di testa ti. Do giorni e do notte che non sei occhio. Ma se tu ti trema in camera da tante che te russa di notte. Me femmina, giovanotto, l'hai conosciuta per ingrandire tutte le robe. Ah, è vero nonno, stamattina in te vostra camera ho trovato sveglia cascata per terra dal comò. E ti da dare che sempre ne sono le femmine, ma ancora qualche annetto e te vedrà che dopo ti cambia ben idea anche a te. Gian, de là in cucina, sora tua, lei skate, va a comprarmi le figherette. Ah, va bene nonno, vai subito, sì. Così con resto mi compri i caramelle. che simpatico tuo pare. Sì, e il pronto a spes. Ma sotto le buone. Anche Baia non mosse. Le 30 anni che io conosco e non è mai stata zitto un momento. In casa, lei il paron che comanda. Anche a monade. Che monade, ciao! Ieri l'ha fatta venire il dottor e dopo ne ha fatta andare in farmacia, ma era ancora serata. Fora piovea, ho dovuto aspettare fuori 2 ore sotto a piova. Palmario, se fa questo e anche altro, specie in certi casi. Allora, che orave? Anche massa, giovanotto. Ma va là, che parlù, anche un semplice brusc le motivo di morte sicura. Ma come? Non basta che somma. A lei non si parla altro che di male su sta casa. Non ti vede l'ora di essere la vedova allegra, eh? Cosa che vuoi sto giovane? E il papà è venuto a fare la tua conoscenza. E così, dal dito al fatto? A dire la verità, mi volevo prima avvisarvi, Sor Beppi. Ma Claudia, a manchita stasera la vuoi? La telefona ieri mattina. Sì, ma per invitarla in discoteca? Siccome ti ha dita di no, ho pensato di portarlo qua, no?
a fare la discoteca qua? Così al manco te sarà sicuro. Signor Beppi, non era mia intenzione del bar, ma siccome non so giocare a carte, avete pensato di passare la sera in questa maniera qua. Ma cosa che fa lui, il bairin? No, papà, lei impiega e poste. Oh, per quel che telefona sempre allora. E più che funziona i telefoni, più che aumenta la paga. Così voi altri stebe non. E non altri con tutti questi aumenti, in ogni giorno più remengo. Se l'aumento fosse sotto il posto, signor Beppi, se sarebbe fortunati, è il fatto lei che fuori delle paghe, qua tutto aumenta. Ma dove è andato quel mus a comprarmi le sigarette? In Africa? E offrirgli una sigaretta, ma non fume. E non sta a fumare anche a te, Beppi, che il te fa male. E il male sarà quando che non fumerò più? Se vede che te stas meglio, papà. Guaia se no. E poi, stasera arriva me fiol e il dottore. Andem pian, papà. Che Gino, che ancora del tempo per la laurea. E chi che legge? Gino, è mio fratello, e studia a Bologna per diventare dottore. E mi pare, pensa che dopo 3 anni di università, uno sappia già tutto. Se non altro le saprà pire che a sagoma del dottor che viene, che non va a pinlare de 2 pastiglie. Ha tu preparare la camera del Gino? No ancora, sono andata a fare il caffè, anzi, ci avevo su. Ciò, te perde qua a bar? Per forza? Ma dai, papà, che Gino non è mio un foresto, Va bene, però merita un trattamento speciale. Lui è tutta la mia speranza, è il bastone della mia vecchiaia. E mi? E beh, te so sa vecchia. Mi pare, Franco, l'ha sempre avuto un debole per Gino. Sì, e il pugno forte per le figlie. Sì, perché né a Roberta né a Claudia e voi a studiare per fare la maestra. Lo stesso però è un buon mestiere e al giorno di ancuo non si guarda più il saper di avente, ma quel che a fine mese porta a casa. Proprio così, sorellina, e chi che va all'università, il ciappa una bidonata, studia tanti anni per niente, e poi che riconosce per la pensione. Come se i dottori studiassero soldi per loro. È per questo che ho preferito trovarmi un lavoro dopo le medie, così andrò in pensione giovane e non come mio fratello. Sì, ma Gino sarà dottor, anzi, chirurgo. Sì, però ancora. Così con specializzazione andrà in pensione con la 90 anni. È meglio un asino vivo che un dottor morto. Ma come, ancora parleno di morti qua? Ma dai, papà, fai così per ridere. Purtroppo questa è la legge e sarà difficile cambiarla tan presto. Bene, adesso è tardi, so che se devo aspettare il fiol, vi saluto e vi ringrazio. Io ti ho offerto un bicchiere a sto giovane qua. Grazie signor Beppi, ma non beve mai vino. Mol, perché il vino dà forza e coraggio. Ho bevuto qua un caffè, l'ho proprio gradito. Bene signori, scusate il disturbo, signorina, grazie di tutto. Signor Beppi, piacere di aver fatto la sua conoscenza. Mi dispiace di non essere in forma stasera. E cosa che manca? Tu le non forte dove ne ancora? No. Claudia? Ciao, ti telefono con me. Ciao. Ma 9 mattina buon'ora. No, domani a ore pomeriggio e a mattina mi piace dormire. Beato Luca, il poi mi mette con sta malattia. E dai, a questa musica. Arrivederci a tutti e grazie di nuovo. Arrivederci. Arrivederci. No, te va accompagnando. Ah sì, Franco, aspetta che venga con te. Mi pare un dosaggio di sest e anche maturo. E ciò non il beve, non il fuma. Lei è proprio in gamba. Se vede che a Claudia lei mi fia sa scegliere. Perché anche a te tu sei ben. Guarda però,
che sono stato mia corretterio. E se mi te disede, no? Te resti a vedrana in eterno? Ma senti che razza di discorsi! E pensar che vei tanti di chi pretendenti che mi girea intorno e quanti fiori che me portea. Altro che ti, che le do 3 anni, che non te ricorda pignanca del mio compleanno. Dopo i 40 e femmine noi festeggia più i compleanni e poi a quell'età lì i fiori possono essere altro che crisantemi. Dove è andato, figlia? Lei di sicuro sul cortile? E dove hai avuto che sia in discoteca? Sì, va bene, ma adesso non serve fermarsi tanto. Fa ora le freddo e potrebbe beccarsi qualche man. Ehi, e dove ne lorini ha tutti questi problemi qua, no? Va a chiamarla, curi. Non si sa mai. Ostriga, sol che ordini in testa casa. Ecco nonno, neanche arresto. Ma